sportiva ma a gasolio, la GTD per gli amici. Tra le Golf 7 mancava solo lei all'appello ed eccola la variante diesel della mitica GTE. Della gemella benzina non ha il fascino, ma non le manca la verve della Gran Turismo di razza. Di cavalli ne ha da vendere ben 184, abbinati alla trasmissione manuale o al robotizzato DSG a doppia frizione, entrambi a 6 marce, e i consumi fanno gridare al miracolo, solo 4,2 litri ogni 100 km, ma tutto ha un costo. Occorrono oltre 1.000 euro in più per averla, 31.500 in totale. Certo non pochi, ma viste le prestazioni e i consumi da utilitaria, ci si potrebbe fare un pensierino. La GTD scatta da 0 a 100 in 7 secondi e mezzo e raggiunge i 230 km orari con emissioni di CO2 che si fermano a 109 grammi per chilometro. Fuori somiglia tanto alla GTI, ma non del tutto ovviamente. Niente logo in rosso e look più sobrio, e dentro le differenze sono minime, con il tipico rivestimento scozzese per i sedili avvolgenti e la qualità dell'ultima Golf che rendono l'ambiente interno quasi perfetto. Non mancano le minigonne sulle fiancate, lo spoiler posteriore e dei grossi cerchi in lega, da 18 pollici di serie oppure più grandi come optional. Completo nel tutto i nuovi gruppi ottici posteriori a LED, con fondo leggermente brunito, il doppio terminale di scarico e la fascia paraurti posteriore sportiva. Su strada non emoziona come la GTI, ma l'evoluzione sportiva del 2000 TDI impressiona per carattere e potenza. Insomma, la classica botta dietro la schiena si sente come e lascia senza fiato.